L'autonomia sempre più acceso lo scontro innescato dal sud, il governatore della Campania chiama a raccolta il meridione per opporsi all'intesa, Zaia tira dritto verso il governo, si arriverà ad un accordo ma non firmo soluzioni annacquate. La bozza dell'autonomia intanto approda domani sera in Consiglio dei Ministri, il ministro Stefani, ci sono ancora nodi politici da sciogliere. Cordoglio a Ponte di Piave per la tragedia della 38enne investita e uccisa da un'auto sotto gli occhi della figlia. I residenti accusano strada poco illuminata. Si chiama via Pascoletto, una strada pericolosa senza protezione dai canali, è a confine tra due comuni e per questo sembra dimenticata da entrambi la protesta della gente. Dibattito e polemica per la mozione contro aborto e famiglie non tradizionali presentata dal consigliere di Treviso Zanini. Il sindaco Conte getta acqua sul fuoco, non è un altro caso Verona, dice. Sicurezza, il Comune di Treviso ha ricevuto una nuova tranche di finanziamenti per il potenziamento della rete della videosorveglianza nel territorio. I familiari del 19enne nuotatore paralizzato dopo lo sparo a Roma hanno incontrato i medici dell'ospedale riabilitativo di Motta di Livenza, dove potrebbe essere ricoverato a breve. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali. Apriamo parlando di autonomia con lo scontro che si fa con il passare delle ore sempre più acceso tra il sud e il nord. Tutto questo alla vigilia della discussione della bozza dell'autonomia in Consiglio dei Ministri. Un bravo governatore come De Luca dovrebbe essere quello che chiede l'autonomia, non quello che la ostacola. Così il governatore Luca Zaia a Roma, al termine di una lunga mattinata, stoppa il suo collega campano Vincenzo De Luca, che si è fatto portavoce di quello che lui stesso ha definito un risorgimento del Sud. Alla vigilia del Consiglio dei Ministri, che vedrà all'ordine del giorno proprio la bozza dell'intesa, l'autonomia sembra spaventare sempre più, scatenando una dura reazione delle regioni meridionali contro il nord. Dure dichiarazioni di De Luca. Faremo di tutto per bloccare il processo dell'autonomia differenziata, ha spiegato, se vengono meno le questioni di contenuto e metodo democratico. Siamo pronti, ha precisato poi, al ricorso alla Corte Costituzionale, alla mobilitazione sociale e alla lotta. Dobbiamo cominciare a raccordarci con le altre regioni del Sud. Se dovesse andare avanti un percorso di autonomia differenziata con i contenuti che abbiamo letto sugli organi di informazione, che sono stati esplicitati da alcune forze politiche, è evidente che noi andiamo, ed è bene finirla con le ipocrisie, a rompere l'unità nazionale e ad abbandonare il Sud al suo destino. Pronta la replica del presidente Zaia, che ha spiegato come l'autonomia non sia mai contro qualcuno, ma sia la via per favorire la vera assunzione di responsabilità nelle nostre comunità. Azzoppare chi è bravo per fare in modo che ci sia un'equa divisione del malessere mi sembra proprio che non sia una vera soluzione. La vera soluzione invece è aiutare chi ha difficoltà a crescere e arrivare a livelli qualitativi dignitosi, ed è esattamente questa la sfida. Pensare di penalizzare chi produce perché qualcun altro non ce la fa, direi proprio di no, ma nessuno vuole abbandonare alcuno in giro per l'Italia. Ma non c'è solo la Regione Campania, il Consiglio Comunale di Napoli terrà infatti una seduta straordinaria venerdì 15 febbraio alle 16 per affrontare la questione dell'autonomia, mentre domani, come annunciato nei giorni scorsi in piazza Montecitorio, il sindaco De Magistris ed esponenti della Giunta organizzeranno una conferenza stampa per dire no all'intesa. Intanto, come detto, domani sera la bozza arriverà in Consiglio dei Ministri, documento che presenterebbe però alcuni no da parte di ministeri chiave. Il governatore Zaia si dice ottimista, ma avverte il governo, soluzioni annacquate non le firmiamo. Giovedì 14 febbraio 2019, una data che per il Veneto potrebbe diventare storica. Alle 19 è convocato il Consiglio dei Ministri, tra i punti all'ordine del giorno la bozza dell'autonomia della Regione. La conferma è arrivata direttamente dal Ministro Erika Stefani. Domani sera il Consiglio dei Ministri sarà un Consiglio dei Ministri molto importante, è la chiusura sicuramente della fase tecnica di questa lunghissima trattativa. Dunque, con 24 ore d'anticipo il dossier arriva sul tavolo del governo, un documento che, stando ad alcune indiscrezioni, presenterebbe ancora dei nodi sui capitoli relativi a sanità, cultura, infrastrutture, ambiente. È già stato fatto presente da parte sia del Presidente Zaia che del Presidente Fontana, nonché di Bonaccini, che vi sono dei punti che se risolti porteranno alla firma. Occorre sciogliere questo nodo sicuramente
sicuramente un nodo politico. Il passaggio in Consiglio dei Ministri di domani è fondamentale, siamo di fronte ad una riforma storica e come tutte le riforme storiche ha il suo giusto travaglio, ma noi siamo veneti, non ci fermiamo davanti a nulla, ha dichiarato il governatore Zaia, aggiungendo poi Lega e 5 Stelle hanno sostenuto il referendum, sottoscritto l'autonomia nel contratto di governo e ribadito più volte che si farà. Sul piano tecnico c'è tutto, perché oggi abbiamo una bozza. Ci sono dei punti sui quali non c'è ancora l'accordo, però io sono un inguaribile ottimista e penso che alla fine troveremo un accordo, anche perché non è una richiesta di Luca Zaia per quanto riguarda il Veneto, ma è una richiesta di 2.328.000 veneti. Rispetto al documento presentato dalla Regione ci sarebbero delle correzioni apportate dai ministeri chiave su più materie. Mancherebbe il via libera del Dicastero delle Finanze sul sistema di compartecipazione ai tributi e l'autonomia tributaria, frenata anche nel capitolo sanità, per cui la Regione potrebbe gestire l'assetto istituzionale, l'organizzazione ospedaliera, i neolaureati in corsia e i ticket. Per quanto riguarda invece le infrastrutture, il no dell'esecutivo potrebbe arrivare per la regionalizzazione di linee ferroviarie locali e per il finanziamento del TPL. Correzioni che potrebbero mettere in discussione la stessa intesa. È scritto in Costituzione che una regione può chiedere le 23 materie. Ricordiamo ai cittadini che in Costituzione c'è addirittura l'elenco delle 23 materie. Quindi noi abbiamo fatto un referendum per le 23 materie, continuiamo a chiedere le 23 materie, siamo a disposizione per un'intesa. Roma non deve prevaricare il Veneto non deve prevaricare Roma. Soluzioni anacquate ovviamente non ne sottoscrivo. La cronaca adesso, madre e figlia investite da un'auto mentre stanno camminando lungo Via della Vittoria, Ponte di Piave, una strada, denunciano i cittadini, senza illuminazione e pericolosa. L'automobilista, una quarantenne di San Donà, è indagata per omicidio stradale. Mamma e figlia stavano camminando lungo il ciglio della strada, erano passate le 18, la visibilità in quella zona è pressoché nulla, non c'è illuminazione, l'auto che proveniva dalla stessa direzione della donna e della ragazza non è riuscita ad evitare l'impatto, la mamma è stata travolta ed è morta sul colpo, la disperazione della figlia che ha assistito impotente alla tragedia. L'automobilista residente a San Donà di Piave ha subito fermato l'auto, è scesa per prestare soccorso ed ha chiamato immediatamente il 118. Sul posto gli uomini del SUEME che non hanno potuto far altro che constatare il decesso della mamma. Si tratta di Florentina Ionita, 38 anni, di nazionalità rumena. Sotto shock anche l'automobilista che è stata portata in ospedale. Questa mattina sul luogo della tragedia sono stati lasciati dei fiori. I residenti della via ci raccontano che lungo questa strada non è il primo incidente. Avevo visto passeggiare la mamma e la figlia prima da una parte della strada, poi sono tornate indietro. Via della Vittoria è pericolosa e senza illuminazione. No, luce non esiste luce qua. È fino qua dove c'è zona urbana, qua siccome è zona verde non ce n'è luce. E oltretutto qua le macchine corrono? Specialmente la mattina e sera, ma corrono forte qua. È molto pericolosa perché comunque è un rettilineo, ci sono varie abitazioni ma non essendo illuminata, sì, dritta così la gente corre, sorpassa, sì, si vede purtroppo, ma sono anni che è così la situazione. I controlli ci sono, dicono i residenti, le forze dell'ordine vengono per qualche ora, controllano con l'autovelox ma poi se ne vanno e le auto continuano a sfrecciare. La macchina della signora non andava veloce, ci dicono, ma qui è anche buio ed è difficile vedere qualcuno che cammina sul ciglio. Un'anziana che abita poco distante dal luogo dell'incidente ci racconta che rischia ogni volta che esce dal cancello. Tutti sperano ora che con l'arrivo del nuovo sindaco e dell'amministrazione comunale venga risolta questa situazione. Ponte di Piave, lo ricordiamo, ancora il commissario. Sarà cosa giusta anche dei residenti farsi sentire un attimo perché la situazione è un po' così. E un altro incidente si è verificato ieri sera lungo l'A4, poco dopo il casello di Cessalto, ferita un'intera famiglia, in ospedale anche un altro automobilista. Incidente ieri sera intorno alle 20, poco dopo il casello autostradale di Cessalto in direzione Milano. Coinvolti 3 mezzi, 2 macchine ed un camion. 5 persone sono rimaste ferite, un'intera famiglia svizzera, padre, madre e 2 bambini ed il conducente dell'altra vettura. Sul posto diverse ambulanze che hanno trasportato i feriti negli ospedali di Treviso e Portogruaro. Sul posto 2 squadre dei vigili del fuoco che hanno estratto i componenti della famiglia svizzera rimasti incastrati nella vettura. Rallentamenti e code lungo quel tratto di strada fino alla rimozione dei mezzi. Sul posto il personale ausiliario dell'autostrada e la polstrada per i rilievi del sinistro. Le operazioni di soccorso dei vigili del fuoco sono terminate dopo circa 2 ore.
E nel pomeriggio di oggi incidente in via Lovadina, Vascon di Carbonera, un 59enne in sella al suo scooter si è scontrato con un'auto. L'uomo è stato sbalzato a terra ma fortunatamente non ha riportato gravi ferite. Sul posto è arrivata l'ambulanza del SUEM che ha trasportato lo scooterista all'ospedale per essere visitato e medicato. Gli agenti della polizia municipale sono intervenuti per i rilievi di legge. Ed ora la vicenda di una strada a confine tra due comuni e che per questo viene considerata dimenticata dalle due amministrazioni. Se viene in mente un antico detto contadino con il quale apriamo proprio il prossimo servizio. Sentite. Qual è il proverbio che vige per questa strada? Il cane di due padroni muore di fame. Perché in questo caso la strada di chi è? La strada è metà di Ponzano e metà di Povegliano e quindi nessuno dei due si prende la briga di sistemare la stradina. Sta tutta qui la storia di questa strada, ma soprattutto di chi ci vive attorno. Siamo in una laterale della provinciale che dalla Postumia porta sul Montello, nel punto di confine tra il borgo di Sant'Antonio di Ponzano e Sant'Andrà di Povegliano. Via Pascoletto racconta di un antico viottolo per i prati della comunità adibiti a pascolo, diventato nel tempo e con le edificazioni una vera e propria strada. Almeno per la cartografia, perché a guardare le condizioni del sedime stradale, ma soprattutto la totale mancanza di protezioni da uno dei canali di irrigazione della Brentella, di via comunale c'è davvero ben poco. Via dimenticata ma anche pericolosa, visto quello che è successo a Stefania Marin, che qui ci vive fin da bambina. Siccome ci sono le buche, di conseguenza io rimango da questa parte con la macchina per evitare le buche. Scivolata e la macchina è andata a cavallo di questo fosso. Solo grazie alla velocità moderata l'auto non è finita completamente nel canale, ma tra il recupero del mezzo, i danni meccanici e di carrozzeria comunque il conto finale è salato. E quel che è peggio è che rischia di ripetersi ogni volta che c'è visibilità ridotta per un po' di nebbia o d'estate per l'erba alta. Per questo Stefania Marin da tempo ha cercato risposte nei due municipi. Sono andata sia al comune di Ponzano e ho parlato con l'assessore e l'assessore mi ha detto che sta valutando. L'altro comune invece mi ha detto che è colpa di quelli di Ponzano. Così oggi sono uscite le nostre telecamere trovando tra l'altro un marito molto arrabbiato. E soprattutto mettere in sicurezza la strada, perché finché parliamo di macchine si risolve, ma se si fa male qualcuno, specialmente un mio caro, si capisce. E tra gli arrabbiati c'è chi qui ci vive e chi sta costruendo per venirci a vivere. È tutta una buca, poi rischiamo anche di entrare nel fosso, perché? Perché non c'è il guardarei, non c'è niente, quindi, signori. E adesso il dibattito scatenato dalla mozione contro aborto e famiglie non tradizionali presentata dal consigliere comunale di Treviso Vittorio Zanini, con il sindaco Conte che si affretta a dire non è un altro caso Verona. Mozione anti-abortista e a favore della famiglia tradizionale. Il documento d'indirizzo rivolto alla Giunta che il consigliere della lista Zaia Gentilini, Vittorio Zanini, invita il Consiglio ad approvare sta provocando reazioni a catena. Consiglieri comunali di Partito Democratico e Movimento 5 Stelle sugli scudi. È trascorsa solo qualche settimana, d'altro canto, dalla cancellazione di Treviso dalla rete Redi contro la discriminazione di genere. Adesso la mozione che rimanda a quella già approvata in Consiglio a Verona. La mozione che ha presentato il consigliere Zanini non è la stessa mozione che è stata presentata a Verona. Zanini nella sua mozione chiede di aprire una riflessione sul tema dell'aborto. È una riflessione che dovrà essere affrontata anche all'interno della maggioranza, però tocca dei tasti e soprattutto propone dei percorsi di sensibilizzazione sempre nel massimo rispetto delle sensibilità di tutti i nostri cittadini. Quindi credo che l'affronteremo con la massima serenità come abbiamo affrontato tutti i temi. Solo un invito a lavorare in termini di sensibilizzazione, minimizza Conte, per aiutare le donne che prendono in considerazione l'interruzione volontaria di gravidanza per motivi economici, sociali o psicologici. Noi come amministrazione vogliamo accompagnare queste giovani mamme in un percorso di completamento della loro gravidanza mettendo a disposizione quanti più servizi possibili.
Il documento sarà esaminato nelle prossime ore dalla Commissione consiliare. Tra i passaggi più dibattuti anche quelli che respingono il superamento dei generi e ribadiscono che genitori possono essere solo un uomo e una donna insieme, temi su cui il sindaco cerca di mantenere un assoluto equilibrio. Io mi sono sempre dimostrato disponibile ad ascoltare le sensibilità di tutti, valuteremo parola per parola, rigo per rigo e porteremo una proposta che non andrà a ferire o a urtare le sensibilità di nessuno. Se ci saranno dei dubbi, dei passaggi che possono creare dei malintesi, possiamo anche rivederla, però ripeto, è tutto prematuro, lo affronteremo con grande serenità una volta che ci incontreremo con la maggioranza. Sicurezza, il Comune di Treviso ha ricevuto una nuova tranche di finanziamenti per il potenziamento della rete di videosorveglianza nel territorio. Lo Stato ha infatti erogato altri 47.763 euro. A renderlo noto il Viminale, che ha ricordato che complessivamente sono stati stanziati ulteriori 20 milioni di euro a favore di 216 comuni, tra cui 13 capoluoghi come appunto Treviso. Da Cassugana già fanno sapere che le nuove telecamere, 5 in tutto, si tratta di impianti di sorveglianza e di letture e targhe, saranno installate nei quartieri, probabilmente a Santa Bona e Sant'Antonino, per tenere sotto controllo 2 dei principali accessi alla città. Parliamo adesso di economia, di manovra, con le forti parole usate ieri sera nel corso di 20 e 10 dal presidente di Confindustria Veneto Zoppas. Se la crisi è in arrivo, ha avvertito, gli imprenditori conservino risorse e non facciano investimenti a rischio. Speriamo di sbagliarci, ha detto, ma meglio prepararsi al peggio. Oggi, ripeto, ci stiamo affacciando a un momento in cui ci sarà una molto probabile crisi o molto probabile recessione, siamo già in recessione tecnica ma recessione seria, una contrazione dei mercati e dei consumi, quindi è un momento in cui c'è bisogno del dialogo, perché come abbiamo detto, guardate che siamo in difficoltà, rischia di peggiorare, stiamo peggiorando, mettiamo anche che non avessimo avuto ragione, oggi il problema diventa molto più grave, per cui da una parte io consiglio agli imprenditori di crearsi le proprie riserve nell'affrontare il prossimo periodo, perché non si sa da che parte andremo, per cui affrontate il prossimo futuro sapendo che ci potrà essere una contrazione, quindi quando voi sceglierete i vostri investimenti, quando voi sceglierete l'atteggiamento da prendere verso dove e come investire il vostro denaro, tenete conto di questa possibilità, non rischiate troppo. Dall'altra parte diciamo al governo è il momento di fare squadra, è il momento di capire come affrontare bene e insieme questo momento. Non pensiamo solo a logiche di brevissimo termine, abbiamo bisogno di prendere il toro per le corna prima che sia troppo tardi. Poi se ci stiamo sbagliando, l'economia va bene, avremo creato extra riserva, la usiamo, ma non facciamo un mutuo adesso, non facciamo un leasing adesso. È un appello forte da lei agli altri imprenditori. Ma non sto andando contro a qualcuno, io sto chiedendo, sto tendendo la mano e dicendo per favore cerchiamo di anticipare una situazione che se l'anticipiamo ci farà meno male, se non l'anticipiamo ci farà molto male. E alle affermazioni di Matteo Zoppas ribatte il presidente degli artigiani di Treviso. L'occasione sono i prossimi cantieri che i comuni potranno aprire grazie ai finanziamenti giunti da Roma. Cerchiamo di fare un rischio calcolato, però l'imprenditore o fa rischi o meglio che vada a fare il dipendente dal ministro Di Maio. Insomma. Il presidente degli artigiani trevigiani liquida così i timori lanciati sull'economia italiana dal numero 1 degli industriali veneti Matteo Zoppas. Giusto prestare maggiore attenzione agli investimenti e all'indebitamento delle aziende, ma questo non vuol dire fermare tutto per non rischiare. Un po' di equilibrio oggi credo sia necessario. L'incertezza c'è sempre in qualsiasi investimento, però credo che senza rischio non si faccia impresa. Meglio se anche il settore pubblico fa la sua parte, sottolinea Sartor, lanciando la proposta cantieri a chilometro zero ad 87 comuni trevigiani sotto i 20.000 abitanti, che avranno fino al 15 maggio dai 40 ai 100.000 euro dallo Stato per la messa in sicurezza di strade, scuole ed edifici pubblici. L'idea è, utilizzando le nuove norme per velocizzare le pratiche, che i sindaci si affidino ad aziende del territorio. Noi possiamo collaborare per garantire una serie di
imprese, di aziende del territorio che possono essere più veloci, possono essere a portata di mano, non scappano se fanno, e quindi i lavori cercano di farli bene, e quindi è nella convenienza dell'amministrazione che trova un lavoro pronto e delle imprese che sicuramente possono godere di questo beneficio. È il momento di fermarci per un brevissimo stacco pubblicitario. Restate con noi, a tra poco. Di nuovo in diretta per parlare della vicenda di Manuel Bortuzzo. Oggi i familiari hanno incontrato i medici dell'ospedale riabilitativo di Motta di Livenza, dove potrebbe essere ricoverato il 19enne rimasto ferito da un proiettile sparato a Roma. Intanto la nuotatrice di Macerata Barbara Pozzobon gli dedica la vittoria in Argentina. Potrebbe essere l'Oras di Motta di Livenza, l'ospedale riabilitativo scelto dalla famiglia di Manuel Bortuzzo per aiutare il 19enne rimasto paralizzato dopo essere stato ferito a Roma da un colpo di pistola a ricominciare. La conferma arriva dal direttore generale dell'ULSS 2 Marca Trevigiana, Francesco Benazzi. Oggi so che i familiari sono andati a Motta e si sono trovati col dottore e il professor Paoletto. Io credo che sia una situazione ideale perché noi abbiamo i collegamenti col CREG degli Stati Uniti, i collegamenti con il centro di Losanna e abbiamo una neurochirurgia di elevato livello, per cui lui troverebbe veramente una risposta complessiva a 360 gradi e mi auguro che scelga noi perché credo che nel nostro territorio siamo un'eccellenza. A Motta, secondo Benazzi, Manuel potrebbe avere a disposizione tutto ciò che gli serve per intraprendere un percorso riabilitativo il più efficace possibile. Io credo che Motta ha riabilitato persone con grandi problematiche a livello spinale e possa con l'aiuto del CREG americano fare delle proposte, delle terapie di riabilitazione che possono aiutarlo a rimettersi in gioco e glielo auguro veramente di cuore. Di ritorno dal Sud America, dove si è aggiudicata la 15 km della Santa Fe Coronda, la campionessa di nuoto trevigiana Barbara Pozzobon ha voluto salutare oggi il sindaco di Treviso Mario Conte portandogli i saluti e i doni della folta comunità veneta che vive proprio a Santa Fe e il suo pensiero è andato a Manuel Bortuzzo. La mia vittoria in Argentina va anche a lui perché penso che queste sono cose che non debbano succedere in Italia come nel resto del mondo e gli siamo vicini per quello che è successo e speriamo che si riesca a riprendere del tutto. Presentato qualche giorno fa a Milano il nuovo sito di promozione turistica del Veneto, rinnovato come grafica e come contenuti. Veneto.eu, il sito di promozione turistica della regione, si è rifatto il look con una nuova veste grafica, più foto e maggiori contenuti. Il portale è stato presentato a Milano in occasione della Borsa Internazionale del Turismo. Collegandosi da qualsiasi dispositivo è possibile navigare trovando le informazioni più diverse, dalle bellezze naturali della regione, passando dalle Dolomiti alle spiagge del litorale, dalle città d'arte al delta del Po. Ma è anche possibile organizzare il proprio viaggio, decidere dove alloggiare, cosa visitare, a quali eventi partecipare, che si scelga un soggiorno dinamico o piuttosto qualche giorno in completo relax. Tra l'altro questo è un sito importante che ha una struttura centrale, poi all'interno ha una serie di mini siti, tra cui per esempio penso quello del cicloturismo. Il sito, realizzato in 8 lingue, viene continuamente aggiornato con gli eventi in programma e le possibili attività da svolgere anche in base alla stagione. Qui ci sono 76 IAT, che sono gli uffici di accoglienza turistica sul territorio, che possono immettere all'interno di questo sito tutte le informazioni di ciò che avviene in Veneto. Il Veneto ha una prerogativa che nessun'altra regione turistica possiede, ha tutto, ha spiegato il governatore Zaia durante la presentazione del portale. Ho voluto con forza questo sito per segnare il passaggio dall'analogico al digitale anche nel turismo, per dare, ha aggiunto il presidente del Veneto, il senso di un'offerta che fosse innovativa e allo stesso tempo semplice da consultare e acquisire. Vi lascio a 20:10, ospite in studio Giacomo Vendrame, segretario generale della CGIL Treviso. Ora previsioni del tempo, grazie per l'attenzione e buona serata. Vacilfrutta, Adriatica, la Valle dei Sapori, Acqua Marina, l'arte del buon gusto. A Bacil di Breda, Treviso.
Ben ritrovati al meteo. Continua il bel tempo sulle nostre regioni. Nel dettaglio sul Veneto prosegue un tempo asciutto e stabile grazie alla presenza dell'anticiclone. Il cielo si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso su tutti i settori. Qualche foschia mattutina non sarà da escludere sulle pianure. Temperature minime comprese tra i -1 e 0 gradi, massime oscillanti tra i 9 e 11 gradi. Diamo ora uno sguardo al Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso sarà una giornata soleggiata. Il cielo sarà poco o parzialmente nuvoloso. Non sono attese piogge degne di nota. Temperature minime comprese tra gli 0 e 1 grado, massime oscillanti tra i 10 e 12 gradi. Vediamo infine la situazione del Trentino Alto Adige. Poche novità, sarà soleggiato anche sulla nostra regione dove il cielo si presenterà sereno o poco nuvoloso ovunque. Temperature minime comprese tra gli 0 e 3 gradi, massime oscillanti tra i 13 e 14 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Vacilfrutta, Adriatica, la Valle dei Sapori, Acqua Marina, l'arte del buon gusto. A Vacil di Breda, Treviso.